Nació el 46 de Via Magulfa. Na faccia de spenpoc e rus de nas. Da Gorla fino al punto della Ghisulfa il chiamava in tutti Armando Bucatas. Insomma, fa la play per da puntai, sapeva in tutti che lui il fiadava mai. In faccia un'espressione senza malizia e in bocca un bastonin di rigulizia. L'era informato più sede del notiziari, ma vingano che uscica a paperare. De tutti gli scafari della gente sta più sicuro che scappava niente. Se era un filarin del farmacista con la maestrina tusa del trombè, o se sciupava amore a prima vista tra la barista e il fio del prestinè, nessuno sapeva niente, che porte di. Ma sti facenti finiva in bengalì, perché era un torto l'ingiustizia in dell'aria che era odor di rigulizia. Tutti che volevano bene, rispettavano, perché i peccati con lui erano al sicuro. Più sedi rob che tu ci don cuntavano la mattina in chiesa al confessore. Un dì, se sono in due, se sono l'ora, un pirla con tontera 100 l'ora, le andavi a drissi in sci, senza fermarsi. La ciapa sotto, l'Armando Bucatas. Tu c'eri disperare in la via Magulfa, da Gorla fino al punto della Ghisulfa, e passota da la processione andava in tutti insieme col Magù. Sapeva non a mocchia al cimitero, l'Armando come ultimi desideri, e se fa con foto e ses lumin una tumba lunga e una limousine. E sura in bel corsi stile Galizia, naturalmente color de Rigulizia, la fa scrissu meticolosamente tutto quel che lui sapeva della gente. Quando hanno le giù e che sciupava la bomba, tu se piccava sulla sua tomba, se dava sganassone in sciputen che di lumin ancata su ses denti. E sotto a tutti gli affari le giù lì, era un consiglio che diceva in sci, de quel che sarà in buca mai fidas, firmato il vostro Armando Bucatas. Ecco questa